dai dai il bacio di Quasimodo non ne voglio il bacio di Quasimodo falsi ma che fai se non mi vuoi più basta che me lo dici o mi faccio una ragione o mi faccio un'altra tu ti fai una ah hai visto come ricatta ah e quindi tu vuoi farti un'altra a questo punto e il tuo desiderio è questo no si è una cosa una psicologia inversa tu hai bisogno di qualcun altro non me lo sai come dimmelo non hai cosa ne di dimmelo e lo vuoi fare no tu mi stai ricattando si tu sei complice pure io non ce la faccio più allora visto che tu e i tuoi desideri sono di farti qualcun'altra vediamo che ti si piglia solo qualche scape strada di periferia ti può prendere a te eh una condanna una croce appesa così me la potevo prendere solo io e nessun'altra scape strada te l'assicuro appena capiscono la sinfonia di come sei fatto subito abbandonato con quattro sacchetti di immondizia si abbandonato subito abbandonato con quattro sacchetti di immondizia si abbandonato con quattro sacchetti lui si pensa che con dei baci si risolve tutto io con i baci non risolvo un cazzo compri allora non è proprio un regno